A questo punto le conclusioni su queste strade lanciate così o su tutte le altre suggestioni che l'interessante rapporto sulla legislazione pone sono affidate a un presidente di un consiglio regionale, l'onorevole Franco Jacob, e poi al vicepresidente Di Maio. A lei, Presidente. Interventi di così alto livello che segnano l'importanza e direi l'assoluta attualità di questo momento, di questo rapporto sulla legislazione tra Stato, Regione e Unione Europea, quindi il complesso di quel multilevel governance di cui di fatto la dimensione oggi del governo delle istituzioni sostanzialmente ne è testimonianza e ne è anche obiettivo e ne è anche direi pilastro dal punto di vista della dimensione europea, credo appunto non sia assolutamente facile. Certamente il dibattito è stato un dibattito importante che credo abbia sottolineato, al di là del lavoro importante appunto che ci porteremo, quei tomi che sono di per sé un prodotto di questo pomeriggio, ha condotto e ampliato il dibattito su quello che è di fatto la necessità a riforma costituzionale respinta dal corpo elettorale del sistema e dei rapporti fra le istituzioni, Stato, Regioni ovviamente ed Europa per quanto attiene il processo ascendente e discendente nella dimensione europea. Quindi sicuramente importante e anche quelli che sono gli stimoli finali, dico centralità dei parlamenti nazionali, io mi auguro di poter dire centralità anche dei sistemi dei parlamenti regionali, delle assemblee ovviamente, dei consigli regionali, quali istituzioni che di fatto producono legislazione e regolazione e quindi di fatto intervengono in quella dimensione complessiva della legislazione e quindi della definizione delle regole. È stato ricordato ed evidenziato come sostanzialmente dal rapporto emergono una serie di evidenze, la stabilizzazione del numero complessivo delle leggi. Io dico anche forse perché si è spostata anche l'iniziativa legislativa più che verso gli esecutivi e forse anche la qualità della legislazione risente della necessità che l'esecutivo quasi sempre ha di decisioni attinenti all'attualità o di azioni attinenti all'attualità, alla specificità dell'azione di governo e della immediatezza dell'azione di governo rispetto alla prospettiva propria della legislazione che dovrebbe essere invece segnare obiettivi del medio e del lungo periodo, cioè intervenire e definire le regole generali e le dimensioni appunto della prospettiva. E questo evidentemente è un dato. Il fatto di avere in qualche modo assistere ad una riduzione del contenzioso con l'accordo tra Regioni e Parlamento, io credo perché si è andato assestando in questi anni comunque il campo di azione, le sentenze ricorrenti della Corte, la direi quasi evidente specializzazione che è intervenuta quasi naturalmente tra la legislazione statale, l'azione del governo e le legislazioni regionali che per questo sono diventate anche, direi, innovative ed originali, quindi appunto siamo messi temi sull'agricoltura legata al turismo, le attività della protezione del territorio, le funzioni proprie della pianificazione di dettaglio più caratteristiche, più caratterizzante, quelle che sono le peculiarità dei territori, ma direi in maniera sostanziale anche tutto il tema della legislazione sull'assistenza alla persona, i servizi socioassistenziali, i temi degli interventi sul lavoro, sulle famiglie, le politiche abitative, cioè tutta questa caratterizzazione di azione legislativa che ha contraddistinto sostanzialmente il sistema delle regioni ha direi specializzato la legislazione regionale verso quelle che sono caratteristiche proprie delle comunità. In tal senso il richiamo ovviamente alle competenze che rimangono alla luce della conferma del titolo quinto della Costituzione sul governo dei sistemi territoriali, intesi anche le istituzioni locali. In questo senso quindi credo che ci possa essere una nuova stagione delle assemblee legislative, parlamentari e regionali, proprio perché il tema della
regolazione della loro competenza può ritrovarsi già in questa consuetudine. Ci sono tutta una serie di, direi, novità importanti che sono emerse anche dal dibattito oggi. Il tema della riorganizzazione, del riordino e della semplificazione normativa, questo è un impegno al quale il sistema delle assemblee regionali deve necessariamente, sul quale deve necessariamente operare. Lo stiamo facendo attraverso quella che è di fatto la partecipazione, ad esempio, ad uno dei pilastri europei sulla semplificazione. Ricordo che la piattaforma programma Refit, che è un pilastro di azione proprio tra l'altro condotto, di cui la responsabilità compete al primo vicepresidente Timmermans, è un obiettivo europeo al quale tutti noi siamo chiamati in questa logica per cui la partecipazione al sistema delle regioni è nella fase ascendente ma è anche nella fase attuativa delle strategie e delle programmazioni europee. Il tema legato ovviamente alla funzione di controllo, alla funzione di valutazione delle politiche pubbliche era una delle competenze che venivano attribuite al nuovo Senato dei territori, questa funzione appunto di valutazione e di controllo. Questa è una funzione che deve essere riassunta proprio dalle assemblee parlamentari e dalle assemblee legislative anche regionali. In tal senso una collaborazione abbiamo sviluppato con il Senato della Repubblica. È il tema dell'attuazione più volte richiamato dell'articolo 11 della legge costituzionale 3. Noi crediamo che in questa opportunità ci sia effettivamente il contenuto e anche l'opportunità di dare risposta a quello che è ormai, direi, una univoca azione e posizione della Corte Costituzionale, il luogo della leale collaborazione, il luogo in cui si definiscono i principi di rapporto anche finanziario che dovremmo andare ovviamente a rivedere stante la permanenza del 119 nella Costituzione, ma soprattutto il tema possibile del rapporto fra i sistemi legislativi, siano regionali, con il sistema parlamentare. In questo senso crediamo che appunto una veloce attuazione, per quanto possibile, della previsione dell'articolo 11 della legge 3 possa essere una risposta a queste necessità. Perfetto. Grazie Presidente.